Benvenuti a tutti. Diamo il via alla rassegna Ascoltando il museo e lo facciamo con il migliore dei modi, con il canto di pietra. Ed è veramente un'emozione per me presentarvi oggi Alberto Masra e Marco Colonna. Posso dire una parola anche veloce? Buonasera a tutti, grazie. Marco Colonna è lui e Alberto Masra sono io, ma potremmo anche scambiarci, il risultato sarà evidente. Una piccola cosa che vi voglio anticipare è che noi non viviamo insieme, ci incontriamo occasionalmente, dunque abbiamo una coppia aperta, mi dice la abbiamo un metodo di lavoro in pubblico che è questo che vi racconto. Poi da lì finisco i discorsi e iniziamo. In pratica io non so cosa faremo e lui neanche, per cui lui inizia, io ascolto e mi siedo sopra e poi magari tu ti siederai su di me e piano piano vedete come ci sediamo. È una specie di cosa dove, quindi, pur avendo dei testi già scritti stiamo improvvisando. Grazie. Vieni qui, a contemplare il passaggio dei secoli sulla costa. Le massicce distese di interminabili scogliere di roccia levigata, oscritta in geroglifici di pietra e sabbia bianca, e l'acqua limpida anche sotto, e in fondo palme, lontane e sottili come dita di una mano di sabbia che indica orizzonti fino al mare. Vieni qui, dove anche le voci hanno radici e prendono colore. Le voci religiose delle donne anziane avvolte in un oscuro canto sacro e divinante che incombe di grandezza frantumata che da sempre appartiene a quella casa che ho da sempre abitato e abbandonato. Vieni qui, ritornando d'estate e ritrovando irrequietezza di monotonia che suona come musica di mosche. Vorrebbe urlare pietre quel silenzio. Vieni e guarda disperdere la notte. Guarda questo infinito che attraversa l'aria, rendendo impersonale anche il tuo corpo come tempo di nebbia. E la boscaglia, e le montagne con sopra la foresta, e mirto, e corbezzolo, e le aride terre di colline basse, spinose e spaccate d'estate, dolci da pascolare in primavera, oltre le quali vigneti curati ed oliveti ed eucaliptus, e caldo di eritriso, e sabbia rossa soffocante nel vento che la porta dal deserto, e asfodeli, e ginestre lungo il fiume, o piuttosto un rigagnolo svogliato che nella sua incurabile insonnia filtra come un serpente fra le pietre per morire ogni giorno di più, fino alla prossima pioggia che ci riporterà l'odore forte della terra. Ma sempre si ritorna in questa terra e qui si persiste nel cammino.
rigorosi resoconti dell'origine dovranno in eterno ricordare ogni carestia e sbarre e la catena romana, spagnola, italiana, araba, americana. Nel mio Mediterraneo non ci sono vincitori. Ed il bambino chiede: cosa mangia la terra? Mangia l'opposto, ma anche noi lo mangiamo. Come lo mangia? Mastica piano e inghiotte dolcemente. Ma l'opposto chi è? È quello che le sembra rovesciato, quello che muore, che è diverso. L'opposto cosa mangia? Mangia l'opposto, e anche la terra dell'opposto. E mangia in fretta, più in fretta della terra, ha paura di essere mangiato. Perché lo mangia? Per rubargli i vestiti. Cosa ne fa? Li mette nel museo. Come lo mangia? Lo mangia vivo, però a volte lo uccide per rubargli la terra dove sta. Come lo uccide? Strappandogli la lingua e il cervello per non farlo parlare né pensare. E se l'opposto grida, lui si strappa le orecchie. Come fa a distinguersi dall'altro? Si fa chiamare Stato e dice di essere sempre stato. E se sbaglia? Per non sbagliare se li mangia tutti, anche tutta la terra, e poi si fa chiamare impero. Divora ogni opposto, come vuole vestire questa terra. Questa terra che ancora ci contiene e ci corrode, vuol vestire di noia, e più di noia di angoscia della noia, e più ancora di angoscia della prossima angoscia senza fine. Ma tu come ti chiami? Oggi chiamami eroe, rapido, a morte pronta, perché io sono vivo, ma non so quanto ancora durerà. Come vivi? Si fortifica sempre l'incertezza. Che cosa vuoi? L'amore. Noi che amiamo l'amore, per attirarlo dentro abbiamo antenne, e per imprigionare più dolcezza abbiamo corde. E sei solo? Ho abbastanza compagni, ma siamo tutti soli. Cosa fate? Zappiamo i territori devastati del nostro cadente quotidiano. Combattiamo che ci costringe in forme, in paralizzamenti e impedimenti. Cosa portate? Portiamo sulle spalle una montagna, la patria inesistente. E dove andate? Si va per ritornare, spezzati e sconosciuti ogni mattina, sventolando i sogni.
qual è il vostro destino? Diventare feconda umilità. Guarda, continuiamo il discorso. A Sergio Asseni, noi siamo l'acqua dei fiumi sognati dall'oceano. Da quando siamo entrati in questo mare, dove le onde sono solo di calore e ognuna ci debilita lo sguardo con fragili alluvioni di miraggi investendoci il cuore, il mio di carne fino a prova contraria, dove scorrono immagini recenti come la mano tua sul tavolo di un bar. Volevo solo un buon caffè, zucchero uno, per godere delle cose che accadono innocenti. Innocenti. Siamo completamente umani, tuttavia, e sempre di ritorno. Mutazioni mentre veloce si prepara per noi la successiva scena offuscata di macchie, calpestata da poeti annoiati coltivando narcisi mutilati dalla loro tristezza. E ho vissuto anche lì, ma non mi trovo. Dunque, poesia, prosegui. Fin dove si confonde l'orizzonte, non sprecare proiettili, dillo ai tuoi mostri, noi non siamo civili, io non proteggo il senso, non mi guardo alle spalle, non ce la faccio a trasportare la tua tranquillità, le tue celebrazioni, i tuoi rituali. Inoltre, non fa per me l'armatura cattolica pesante, mi ferma il canto, rallenta i movimenti, non posso sopportare anche il tuo Dio che piange sterminando per dare un senso alla sua perfezione. E tu che mi volevi compiacente, complice, compromesso, compatibile, da compatire intendo, compagno di passione per la luce, ma la tua è artificiale, con gli effetti speciali creati dal peccato, con fiamme e tutto il resto, sostenuto dall'anima che brucia nel suo solito inferno di realtà, sempre al momento giusto. Mi sono fatto voce per portare questa sobria bestemmia. Cancellami, restituiscimi il nome che ti hanno consegnato conficcato nell'anima scritta sopra il mio corpo. Ma se ora lo scrivessero il mio corpo, però a chi importa? Forse nemmeno a me. Se aveva voce o tace, trascinando anagrafici errori di percorso, comunque se lo fanno, che ne scrivano il vuoto, soltanto il vuoto che abbandono, vivente a ogni sequenza. Poeta è un adattarsi persino all'aria fresca. Cosa dirai di me, dopo che tutti i mutamenti mi avranno riempito di difetti, feroci strati di egoismo utili a far cadere la saggezza che strappano con urti all'abitudine lancinanti brandelli della vita, infastidita da ogni scricchiolio della certezza. Ecco, vedi, è la vita, non ancora pagata, che partorisce incauti verbi da un pozzo non ancora bevuto.
Così la lingua costruisce l'astrazione insensata, così la gioia è urgente ma solo dove sogno, e così non ci siamo risparmiati. Abbiamo attraversato senza colpa ogni accenno vitale, ogni dettaglio che voleva calore, incognite, futuro, in una dipendenza da domande. Ogni domanda ci aspetta nella voce che la porta, o sogna di fuggire, vagando i territori che ancora vogliamo costruire, e ogni volta vuole essere inseguita. E dunque eccomi qui, privilegiato proprietario di un senso che si sta prosciugando in Babilonia. Mia madre, mia alleata, mia sorella, di Babilonia ne porto intanto il nome e le sacre ascendenze e conseguenze. E te pandare? Sempre. Che isagolora, che parasagolora, che isagolora. Serpente, anche noi ci muoviamo orizzontali e ne resta la traccia nel silenzio. Dunque, perché vogliamo mare? Il lavoro del mare, in fondo, definisce la nostra solitudine. È ostinato, incessante. Il suo lavoro è quello di bagnare gli orizzonti, di farli luminosi per il cielo, mentre l'Isacca sponde dove prevale lo sgretolamento, insicure, precarie, come noi, generazioni di verità invecchiate, e ne rivendichiamo i corpi, rocciosi, erosi e frantumati. Non ho nessuna predisposizione, non conosco la sponda, e se tornassi non riconoscerei da dove sono partito. Cerco poesie che siano bocca e braccia, e che le braccia cerchino poesia. Questa domanda, che a volte la bellezza riconosce, che abbiamo provato ad abbracciare, che quando ci appare nuda noi la aiutiamo a scegliere i vestiti, quest'ombra che non è stata corpo, che se lo fosse stata ora ne è solo spettro, questa domanda che non domanda, urla, che non avrà mai nome, consistenza, carne, è morta. O forse ne possediamo scarse informazioni. Dicono che il suo spettro ogni tanto s'aggiri per l'Europa. Si dice di un pugno di superstiti che ancora cercano speranze. Abbiamo un conto aperto e vogliamo saldarlo. E mi commuove ancora l'internazionale. A volte è la corrente che ci chiama a sostenere il fiume.
A Lucrezio, la poesia della natura, morto cantando la dignità dell'uomo senza dei. A Lipò, la poesia dello spirito, morto abbracciando la luna nell'acqua. A Vincent van Gogh, la poesia del colore della luce, morto di rabbia giusta. Ad Arthur Rimbaud, la poesia della visione, morto per vedere oltre. A Vladimir Mayakovsky, la poesia della rivoluzione, morto per non vederne la fine. A Dino Campana, la poesia della follia, morto per abbandono. Ad Antonin Artaud, la poesia del cuore crudele, morto vivo, con una scarpa in mano. A Julian Beck, la poesia dell'utopia, morto di peste. A John Cage, la poesia del silenzio, morto per fare piccola la morte. A William Burroughs, il virus della poesia, morto per la fine del suo viaggio. A Joseph Beuys, la poesia dell'intelligenza della terra, morto per ritornare alla terra. A Patrizia Vicinelli, la poesia dell'esistenza, morta dopo aver guardato la morte. Canto per Patrizia Vicinelli, fossa numero 2394, cimitero di Borgo Panigale. Torno alla luce e non parlo, non dico, non penso. A stento potrei fingere un copione che non ho studiato per parti che abbiamo già scritto, voluto ascoltare nell'acqua trasparente, nelle strade di terra, nelle macchie di verde, nelle arroganti tempeste arrivate con telefonate di tuoni apparsi vociferanti, bagliore di lampi, temporali, che oggi hanno aperto le ali, rapide, micidiali sulla verità. Imitante il suo capolavoro, nel mazzo di fiori compiacenti, strappati da scienza segreta, composti sul davanzale, che mostrano come creare forme, come costruire un monumento alla banalità, come la misura feroce ripetuta, l'eco monotona del controllo, del sistema geometrico chiuso, quadrato, triangolo, cerchio, che mi sistema il reale, catena, gabbia morale, opinioni che indagano, giudicano e disfanno sorti, strisciando all'interno, senza un contrario, togliendo aria di proposito per farci fuori in fretta. E chissà dove sei, immaginario marmo eretto alla mia fine. E chi ne sarà il custode? E chi se ne frega finché ci sono simboli da combattere o da esporre alla demolizione? Ma non importa la natura dipinta, che a novembre vi stenderà un verde diverso, o all'inverno che può darci i giardini anonimi dove in un angolo è rimasto il nostro fantasma, che soffre dove appare questo fantasma letterario, ed è allora che scrivo poesia, che non si trova dentro la storia, che nella storia non conta, che è come una rotta esitante che sbatte, si impunta, si frantuma, sibilo, tosse soffocata, urlo disperato, bisogno di spazio, spazio sterminato, deserto, non descritto, non iscritto, non scritto, dove leggete ciò che è vietato. Al sole che spacca la terra, prima vita dell'acqua, che ha lasciato al sogno tutte le grandi possibilità, all'immaginazione di piombo, che non voleva più essere di piombo, che è quasi disperazione, debole affogare, come quando affondavo affascinato, oscillando fra le grandi divisioni, parlando di amore immortale e morte, morte delle regole. È la soluzione semplice, è come vogliamo, è senza memoria, picchiate pure, è indistruttibile come la faccia di Tina Turner, come il cuore del rock. I am. Speaking of living, I am speaking of living. E procedendo, e procedendo, e procedendo, e
procedendo e procedendo e procedendo, videro una rivoluzione tragica, vestigli di follia, bel colore, rosso e nero, lo stesso dell'intensità, il modo per scommettere ancora che non respira d'aria tranquilla chi vive dei colpi di scena, chi ad attaccare di fronte, quasi mai di schiena. Ma sbagliavo espressione e ancora trovarmi sulla strada parallela, scavando con cura un solco preciso, perché noi ci siamo adesso, non quando, piangendo. E come piangere? Non possiamo dimenticare i compagni, quelli che se ne sono andati, fratelli traditi dal pianto in gola. E allora la mia generazione era verginità violata, giovane, ingravidata, appartorito da sinistra, e nascevano talpe, adolescenti che hanno abbandonato in tempo le anime, sono già cenere, fiamma spenta, lavorano, vivono, credendolo opportuno, mettendo da parte pietre per fare mura, portici blindati. E se siamo diventati pratici, noi abbiamo un lavoro da eroi, da ultima gente. Ora dobbiamo vivere a poco prezzo questa danza inebriante, irrisolta idea di sanguinosa rivolta, irreparabile, improvvisa, inevitabile fertilità come questa poesia. E tu, coraggio, tu che hai anche taciuto, zitto per aridità, tu coraggio, strappala, sì, strappala come se fosse la memoria. Mi resta ancora una bottiglia e finalmente ho paura di noia. Intanto vivo, e vivo mi rincorre Mozart. Se per piacere vogliano chiudere uscendo la porta, sta ancora lottando a Gezi Park, a Istanbul, per degli alberi, per salvare la vita e lo sguardo di quella città meravigliosa, a Occupy Gezi. Istanbul. Questa volta la città mi riceve risvegliando lontani ricordi di febbre visionaria smaltita su una sordida branda e un pavimento dove la polvere si accumulava rigata da scarafaggi brulicanti e dai passaggi di un angelo svizzero che puntuale mi dava acqua fatta bollire e di Bactrim che mio padre prudente mi aveva messo in tasca salutandomi prima di partire. Istanbul.
Istanbul, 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 Istanbul. Quasi 20 anni dopo il grido si ripete con uguale esaltazione nella felicità dei viaggiatori per la venuta liberazione dell'arrivo. Istanbul. Con solennità una cornice espande i suoi deformi arruffamenti riccioli dorati intorno alla nuca semicalva che lampeggia spettrale, irradiando lentamente le assorte riflessioni che il portiere amnerito dal tempo rovescia nello specchio che mi accoglie sospettoso all'ingresso antico dell'albergo. Non sono tanti gli stranieri che arrivano a Beyoğlu e qui di solito trovano occupato, mi dice con orgoglio anticolonialista, mentre mi assegna la stanza migliore all'ultimo piano, nominandomi turista regolare con signora e parafulmine delle perquisizioni poliziesche. Colonne emergono consunte ad ogni barlume di un instabile neon che illumina le scale di legno cicolanti al passaggio delle prostitute. Ragazze pulite, così si mantengono agli studi. Un giro discreto, solo per turchi in visita d'affari alla città, che dalla mia finestra si stende nel colore del mare o del cielo, dove si sgretola e si consuma molto rapidamente il grigio, impolverando quella prospettiva che sempre rivedo differente come un polverizzarsi della vita. Di notte la vista si forma sulle bische illuminate e la luna si aggancia alle terrazze e sui tetti dove i bambini preparano i giacigli per dormire. Caffè italiano per tutte, ripeto ogni mattina, scendendo trionfalmente quelle scale con un'enorme moca rossa in un festoso brindisi che apre ritualmente il giorno. Poi tutti dal vecchio curdo, peperoni piccanti, uova e pane fresco. L'immagine si impiglia in un contegno e la conversazione nelle logiche deteriorate dall'uso. Tu italiano? No. Io sono sardo e tu curdo. Apparteniamo alla stessa dignità di gente sconfitta ed umiliata. Parliamo dell'onore e dell'appartenenza che si trasporta solo di persona. Un soldato sarebbe appagato dai simboli, ma noi, gente di pace, siamo sempre traditi, anche quando si vince. L'indaco di un settembre che tramonta si mescola alla folla insolente di fame dell'inebriante inferno dei vicoli, agli arabeschi del sole
nella vara oscurità azzurrina di un bagno, al fumo nei caffè, ai logori broccati nei locali. Che cosa scrivi? Sei un poeta? Tutti vengono qui. Hashish? Una danza eccitante? Cambio? Oppio? Che cosa cerchi? Non trovo mai silenzio, pausa, sosta. Stiamo cercando di ascoltarci e io finora mi sento felice con lui, non so voi, ma io personalmente mi sento veramente... Ecco. Siamo pronti a parlare perché noi abbiamo rifiutato l'accoglienza, noi trascuriamo le necessità, noi siamo stati accusati di sperare, noi siamo stati tentati, provocati, noi abbiamo segnali stabili, interfacce in collegamento col sangue, distinguiamo le voci e le tonalità nello scenario di tornelli subliminali. Negli intervalli dell'informazione ascoltiamo parole senza ritorno. Trasportiamo il cervello dissidente dentro la realtà dei prigionieri e speriamo che non abbiano prove sufficienti. Volentieri ammettiamo poesia e profezia, ma divinare non riguarda Dio, ma conosciamo le frontiere da passare, dove si vende identità a basso prezzo, dove i delitti poetici sbiaditi mi hanno contagiato di noia mortale con forti conseguenze. Ma non sappiamo mantenere separata la passione, corpo, non ti abbandono, corpo, neanche quando mi sovrappesi sulla propria essenza. Ma continuiamo, ma continuiamo, ma continuiamo. E viviamo la responsabilità di amare, e non ci manca amore sconfinato, anche se nessuno ci conforta, anche se saremo scoloriti in fatica, ma continuiamo. Ma continuiamo, imitando l'abilità delle bestie, il passo spaventato di un animale braccato, il silenzio di preda, perché non crediamo alla chiamata, ma continuiamo, perché non mutano dinamiche assassine, perché il fascismo ha violenza che conosci, perché mangia sputando, morde di senato, vomita bile, mastica veleno, argomentando emana trascendenza, ostibilando vostra autorità, quel periodico nodo dove stringe, non tollera esclusione ed è tutto già pronto, condanne, carcere, catene e anche la tragedia ripetuta e dovvero obbedire. Ma continuiamo, perché paghiamo ricordando. Ma continuiamo perché cerchiamo di non stare senza fiato, ma continuiamo perché chiunque ci potrebbe rifiutare immunità. Ma continuiamo, e qui vedere la differenza. Ma continuiamo, ed è la strada per tornare nel silenzio. Ma continuiamo, e andiamo ancora perdendo
queste parole. La dovremmo scrivere in basata, che mai tanta speravo l'annuale. Barriato non siamo scritto male, schisi che non sa gente che pilata. Su che vi montalazzo o è nucleare. E salga che era battezzata di storia. Chissà il base non ha fatto così storia di questa terra e fino al suo mare. Sì, innanzi su pericolo virrunza, come stumore, come leucemia. Fala, si illustraiana, chi si sia, vestita roservona, non stintunza. Non chi che ma sapete che dare colpa, questo è sul gioco, chi sia feo o bello. Sei montai sempre che petta il masello e non fa più se ti giocare colpa. E creta se Salvini scalmentata, ma che? Soltanto non lo manda peso. Mancare gli riscuola male peso la sabarra così strutturata. Sardegna, Pesa, Ischina, Sardegna, Mofe como, e poi disafficco. Lascia sa coltivesa su burricco e mostra che se zette valutigna, Pesa, Sardegna, Ischina, Sardegna. Non è per piangeria, è veramente lui che mi sta portando, non sto scherzando, è vero, che mi sta portando lui, dove vuole. Grazie. Marco Colonna. E non c'ha manco la patente, non ce l'ha. Infatti avete visto come guidiamo, no? Hai stontonadas. Stiamo esagerando, vogliamo chiudere? Dite voi. No, bellissimo. Diranno che è andato fino in fondo, ma se l'era cercata. Diranno che era così da sempre e che ognuno è com'è. Diranno che non l'aveva costretto mai nessuno. Diranno che non era normale, che prima o poi si paga, che se non fosse così chissà dove si andrebbe. Diranno certo
che ci vuole coraggio ed incoscienza. I soliti maligni insinueranno che forse gli era pure convenuto. Ah, se non fosse nato già così. Sì. Si nasce destinati con i posti assegnati. Diranno che era da prevedere, anzi, che in fondo se l'era cavata più che bene. Anzi, non si capisce come lui sia durato tanto e perché gli altri meno. E guarderanno tutto, indagheranno l'epoca e studieranno quell'eredità trasmessa con brama disperata. Potranno dire che non aveva avuto in tutti i sensi quello che meritava. Potranno sentenziare Nemo profeta in patria, dimenticando che non aveva patria. Allora, soltanto allora, leggerai le poesie. E allora, soltanto allora, non vedrai più dei versi identici a se stessi come questi. In autunno non sono valide le descrizioni dell'inverno. Le descrizioni del bianco e le descrizioni del nero sono lo stesso a rovescio. Le descrizioni della vita sono le descrizioni della morte, ma sono lo stesso a rovescio. Le descrizioni della vita in autunno non sono valide in inverno. Le descrizioni della morte non sono mai valide, come non sono mai valide le descrizioni della vita. La validità della morte è descrizione della vita, ma è lo stesso a rovescio. Mia madre è indescrivibile, anch'io sono indescrivibile, anche mio figlio lo è, come sua madre. L'indescrivibilità è un fatto ereditario. Possiamo agire sul gene descrizionante. La forza della descrizione dipende dalla sua energia. La speranza di poter descrivere contiene l'energia dell'attesa di una descrizione. Il vecchio guarda un corpo simile all'impronta venire avanti sul fiume verde e là, seduto sopra una roccia. La roccia è indescrivibile. Descrivi il tuo miglior amico, descrivi il tuo compagno di banco, le chiedo di limitarsi alla descrizione dei fatti, ci insegnano a descrivere, ci ordinano di descrivere, ci invitano a descrivere. Descriva con parole sue il pessimismo in leopardi.
ogni logica descrittiva si presume dall'apparenza in sé. L'aquila, l'avvoltoio, la rondine, l'insetto sono dotati di grande senso di responsabilità nel descrivere linee nello spazio, ma loro tendono a sdrammatizzare. Ottobre 17 a Vladimir Majakovskij. Buongiorno signor Volodia. Chi sono? Abito qui, ma non al piano 37. Lì state voi come avete deciso con Leopardi e Rimbaud. Io sto nel sottoscala, in basso, giù, tra vetri e incrostazioni al piano di terra di questo condominio di poesia. Che cosa faccio? Tengo pulito, mi prendo cura, assisto, aspetto. Se c'è bisogno io sono sempre qui, ancora vivo. Invece voi vi siete dato morto, facendo scomparire il tempo e ben sapendo che non si ferma davanti alle parole, ma che può rallentare, ma in presenza del pubblico soltanto. Avevate ragione. Al pubblico bisogna dare tempo, anzi, meglio, spazio che allunghi il tempo. Voi l'avete fermato e invertito il vostro fiume, che con lentezza molle ora sfugge al suo stesso mutamento, scorre all'indietro, a ondate, ancora, e se ne sente il flusso, rovesciando le nostre geografie. Io non ho mai imparato a risparmiare, il tempo l'ho sprecato, ora lo impreco e stringo quel poco che mi resta. È ancora eterno sembrerebbe, ma una spinta ne semplifica il cadere. Per sempre, mai, dico, e la forma tradisce il mio alfabeto affaticato, stanco, consumato da una nuova ignoranza quotidiana che calpesta imperterrita l'essenza assassinando il canto. Sono figlio di più deboli suffissi, inascoltabili, di qualità mediocre, e non lasciano impronte nell'intelligenza.
La mia rivoluzione è tempi lunghi, è senza l'orologio, non scorre, si assottiglia, balbettando altre lingue, sempre facendo spazio alle stagioni, e la fame, l'angoscia mi circonda. La sua più desolata solitudine è solenne, si scontra con la mia verità, prendendomi energia, cedendo alle abitudini mentali dove tace poesia. È lo spettacolo che passa per la voce, eccitando perfino i rispettabili accademici schierati in assemblea, a cui si deve sempre rendere conto, ma non andate, state senza paura. Non sembra che il silenzio degli artisti sia più pericoloso. È lo spettacolo che oggi mi costringe a vivere quotidiano, che mi mangia l'essenza, in un paesaggio sterile, dove né stelle né altre sfumature, mentre la storia indossa l'uniforme. È lo spettacolo dove si combatte all'aperto per arrivare al cuore, ancora proteggendo illegalmente l'esile lingua da rivoluzione che ancora non vogliamo soffocare per superare il disincanto. È un mostro sognato dall'interno, ne sorvede l'ingresso, impedendo il passaggio alla sospetta evoluzione dei sogni. Piace agli ascoltatori di poesia l'impossibilità, la castrazione, un brandello di carne. Siamo arrivati qui, signor Volodia, al film che oltrepassa il suo destino, all'imprudenza, all'urlo inopportuno, a portare le lacrime nascoste come la sabbia dentro l'ingranaggio di paranoia che abbassa e capovolge ogni accento di luce. Ma non siamo stati noi che l'abbiamo sfamata questa noia. I nostri versi non sono destinati alla verginità. Viviamo precedendo le intenzioni, siamo in anticipo, io su me stesso, voi sull'eternità. È ancora troppo presto per ballare. Una buona giornata e un buon ottobre a voi, signor Volodia. Così no, è vero? Allora comprendete, Susanna, narrasi storia di Carolo V, sa Sardegna le queria alleare, ma vi d'arrancanado e punza strinto e dinari di mia di bilassare. Fa che il guerra noi li zeri gioco, navioso, armasa, a unza so soldados e femmina sprogappan di saugu e proenda so scambio severados. E entonces si quieren retribuidos cagamos un dotto mercenarios, no che andaiano a volontarios, già per su monumenti sappiate, no che andaiano a volontarios, perché de patria gloria vencididos. Atteros tempos, attera cultura nara sure, disperado male. Si vede il guerra come il disaura che in aggianta vedrete scapitale. Anzi da sora per fare del molto un'inara da si scusa sovradile. Bagno, dorro, borbato su rapporto e sto racconto armamo su fusile. Si è da una este malegonza che pellegrino anella a pregare, rughe, rosario, e che non ha il bigonza e pagati e il brincavo che assumare. E s'attuccava estete buono frutto. Chi si strazzo sosardo sto ospitale, de su buffonzo non ti messa asciutto. E petta e caso vida si mascare. Si le precontagliate qualche cosa, pregando se taglia da macco, chi batto benetta si sposa e si adattato e garri su sacco. Gioca che con la si stagione. A Barcellona tocca de vurriare, casure vi distrà che rispettare in pinnicco sporsare l'azione. Per una tribulia non bolletas, me da bighere dallo scovecare, su male unidos, locos, notti medara, su un pago già si può indominare, vista sempre vattenesi a guerra.
desisoro non vide più atteso. O scompora le bolla questa terra, che ultimo non so da si speso. Se lei a vos podite affittare, potendo accorrere schimbos e dinarisi. Davvero? E a sos chi non si lascia comporare? Oh, basta che a pochino di forza parisi. Grazie. Voi, vi scusate, volevo chiudere dandovi un bacio, davvero, non sono bugliendo, non sto scherzando, un bacino. È un bacio speciale, è il bacio di Catullo, volamentatesi. Vivamos me alegria, aquamemus, rumoresque se non severiorum. Ma qualcuno si lamenta? Qualcuno se la ricorda? O lesbia mia, vivemos e estimemos, e giornare del solo orgoglioso, tutto un pare non balfa s'asisina. Barigandie, se tornano dai cominzi, ma da che molta con da paga lughe, in una notte eterna è sta dormire. Tu e dammi basolmilli, e poscaghento, e t'hanno teromilli, e torraghento, e fatto milli, e poscaghento. Gaiando mi almeno abbiamo sposto, non mettiamo a pare che ne conto. Chi non risponde a noi sono beloso, i schemi canto sono con il vaso. Ecco, Corona. Grazie a Milano Rapporti, grazie davvero per l'accoglienza, per tutto. Siamo stati accolti siamo stati accolti. Non so come spiegarlo, però siamo stati veramente accolti.